La dolce vita, il neorealismo, la grande cucina italiana, la notte del Bernabeu e il cielo è azzurro sopra Berlino. I giganti della moda, i capitani dell'industria, l'impero romano, il Colosseo, Michelangelo e la divina commedia. Il nostro è stato un grande passato, ma adesso è ora di guardare avanti, di costruire qualcosa di cui essere di nuovo fieri. Per questo non serve la nostalgia, serve l'energia. Grazie.